Oh, senti questa canzone che ho scritto per una tipa, è bellissima, senti la canzone. È blu, il pezzo di cielo che hai tu, incastonato sulla faccia, sperando che ti piaccia. Lassù è appena passata una nuvola, che disegna angeli nel cielo, tu mi guardi, sorridi e dici... Andiamo a mangiare. Come andiamo a mangiare? Ma è la poesia della canzone, così la rovini e... Si è fatto tardi e ho fame. Andiamo. Andiamo a mangiare! Andiamo! Non so, io, uno vieni qua a fare all'artista che pensa le cose e, non so, il cant'autorato... Eh, l'artista, l'artista, eh, una volta!